barba trucco a cine cocomero, da gallonzo a impanicarsi, tante le parole nuove della lingua italiana. Secondo l'edizione 2011 dello Zingarelli, il vocabolario segnala anche le parole che rischiano di scomparire, da melenso a repentino. Tante parole nuove nell'ultima edizione del vocabolario Zingarelli, scopriamolo insieme con Gianni Maritati. Impanicarsi non ne ho idea. Gollonzo è un gol fatto fortunosamente. Non lo so, sono parole che non... Un po' si conoscono già, più spesso sorprendono le nuove parole dell'italiano secondo l'edizione 2011 dello Zingarelli. Entrano nel prestigioso vocabolario cinecocomero, versione estiva del cinepanettone, e da una famosa serie animata degli anni 70, Barbatrucco, espediente ingegnoso, abile stratagemma. Ma le sorprese non finiscono qui, ecco, inguattare, impanicarsi, gollonzo, archistar, emo, come genere musicale e come look, e pinocchietto, nel senso di pantalone alla pescatora. Oppure abbiamo inserito nativo digitale o immigrato digitale. I nativi digitali sono i ragazzi di adesso che nascono già in possesso degli strumenti e delle tecniche per agire nel mondo dell'informatica. Gli immigrati digitali sono quelli, come il sottoscritto, che sono nati in altre epoche. Accanto alle parole nuove, quelle da salvare, poco usate dalle nuove generazioni e che perciò rischiano l'oblio. Eppure dovremmo conoscerne a iosa per riuscire ad avere un eloquio che non sia né becero né melenso, capace di usare parole antiche ma sempre vive come dovizia, incline o repentino.